Un urlo! In radio stavo sentendo quel coglione lì della luna pop lì, come si chiama, quella merda umana! Cremonini, questo cantava, mi sono svegliato, il testo gli ha scritto Giovanotti, mi sono svegliato e ho visto un mondo bellissimo, ti credo e mi hai fatto un cazzo in vita tua, stroncio, vai a lavorare, coglione! E i ceramici di tuo padre, fatele piccare su per il culo, fa un culo, perché questi ragazzi, questa gente non sa... A voi! A voi! A voi! Zişè, zuramme zììììììììììììììììììììììììììì! Crono!!!! Dành the origin Darcella